Minette, affrettiamoci! Ma non arriverai troppo presto in città? Non hai mai camminato così svelta, Marton? Io sono sempre molto svelta quando il mio cuore è contento e felice. E poi c'è in aria qualcosa di grande. Stasera mi fidanzerò a Colin. E siamo già in ritardo, ma appena venduti i fiori ce ne ritorneremo. Colin, m'aspetta! Colin! Colin, che vorreste fare? Vorreste impedirne le nozze? Sì, darei tutto ciò che ho! Ma che fate, ci stiate? Ah, ma questo non sta affatto bene, ficcare il naso nei segreti degli altri! Non vorrei che Marton scoprisse il mio! Signore, la sua compagna non è da meno, quella faccina non ha un solo difetto! Ah, non vi avvicinate! Ma lo faccio proprio a casa nostra! Che meraviglia! Che fortunato incontro! Oh, Robinette, ho un brutto presentimento! Questi signori con i quali ci troviamo potrebbero essere dei ladri. Io ho paura. Ma vi sbagliate. Signore, voi ci giudicate molto male. Il mio maestro è un galantuomo come me. Troviamo che siete davvero stupende. E noi ne capiamo. Veniamo da Roma e siamo grandi amatori. Non capisco quello che volete dire. Andiamo via. Restate un momento. Fatevi ammirare. Parliamo un po' del vostro amante. È un ragazzo del paese. Ma voi meritate una sorte migliore. No, a me basta con lei. Siamo poveri, il lavoro per noi è la nostra risorsa. Ci basta per essere felici. Abbiamo l'appetito, il sonno e l'amore. L'amore! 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 Quello non è mai troppo. Questo ci lascia sperare. Voi avete un ragazzo. No, ma presto l'avrò. Thank you.
Avete convinto anche me, bella Marton. Basta guardarvi per sentire, per capire che se si ama si è felici. Ve lo dico anch'io. Non ci trattenete. Colei si spazientisce se faccio tardi. Ed io sono felice quando lo vedo. Voglio risparmiarvi la pena del viaggio. Per farvi piacere vi compro tutti i fiori e vi darò 20 scudi se voi mi darete un bacio in omaggio. Mai! Fermatevi! No! Vi prego, lasciatevi abbracciare! Io seguo il maestro! Smettetela!